Grazie Mi hai vista mentre ero in acqua? Hai visto per quanto tempo ho cavalcato quell'onda? Sei stata spettacolare E molto bella su quell'onda di 30 centimetri Vorrei mostrarti delle onde vere Beh, sappi che se vuoi portarmi in Australia sono pronta Beh, io pensavo più alle fisi Ancora meglio Dico sul serio Cosa ci trattiene qui? Dovremmo vivere alle fisi Sì, certo Sai, quando ero bambino ho ritagliato questa foto Dell'isola di Namoto E... Ho sempre voluto andarci ma... Non ho mai potuto Ora sembra tutto così lontano Sarebbe bello lasciare il freddo del New Jersey Lì fa caldo ogni giorno dell'anno Viveremmo sulla spiaggia Daremmo lezioni di surf ai turisti Basta spalare neve o ingorghi di traffico E i miei genitori non mancherei neanche Certo che gli mancheresti Ma capirebbero Non puoi vivere all'ombra della morte di tuo fratello per sempre Ti amo Jordan Kai Ti amo anch'io E i miei genitori non mancherei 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 Grazie a tutti.